finalmente con questo nuovo video vlog. Oggi vi faccio vedere cosa ci stanno nei cassetti di mia nonna. Allora, vi lascio il link in descrizione del video prank a mia nonna. Stiamo più o meno alle 40 visualizzazioni e 3 mi piace. Allora, iniziamo con questo cassetto. Allora, qua così. Piano piano piano. Che è sta cosa, mo? Ma che è sta cosa, raga? Non voglio sapere, guarda. Poi. Che minchia è sta cosa, raga? Non lo so. Ok, questo cassetto finito. Allora, passiamo al successivo. Minchia, la mia collana. Minchia, raga, la collana mia è questa. Ma la metto, cioè, perché è mia. Non ce la faccio niente. Una cosa incredibile, raga. Così gliela lascio a mia nonna. Questa cosa, non so che, questa cosa. Cioè, questa qua è tipo, non so cosa sia. Raga, passiamo al prossimo cassetto. Qua, sì. Il suo portafoglio è buono. Ma non è un portafoglio Banca di Roma, non so cos'è. Vediamo se c'è stato. No, non c'è un cazzo, un po'. Questo cos'è? Raga, non capisco cos'è questa cosa. Cos'è? Vabbè, ditemi cos'è sotto i commenti. Passiamo al prossimo. Cristo Dio. Cioè Gesù Cristo, credo che sia Gesù. Non so, non so chi è. C'è sta cosa. Non so cosa. Però, raga, vi consiglio, iscrivetevi al canale e lasciate mi piace. E commentate hashtag frugo nei miei cassetti. Cioè, frugo nei cassetti di mia nonna. Poi questo che minchia è? Che minchia è? Non voglio sapere. Raga, andiamo al prossimo cassetto. Poi, allora passiamo a questo cassetto qua. No. Non è anche si scrive. Poi qua dentro non c'è nient'altro. Poi qua ci stanno. Questo qua è mio. Questo qua è mio, raga. Vabbè, non voglio sapere. C'è pure questo. Un portafoglio, cazzo, quanto ci godo. Ah, non è un portafoglio. Questo qua un portachiavi. Stupido. Passiamo al prossimo cassetto. Non ve ne frega niente, raga. Questo attivo del mondo, queste minchiate qua. Poi però c'è sta questo che vi potrebbe piacere. Credo di no, però spero di sì. Non so cos'è, vediamo. Ah, una cosa così. Passiamo a questo qui, che non so cos'è. Allora, ditemi le cose che non so. Ditemi le cose che non so, scrivetelo nei commenti come si chiamano. Ultimo cassetto della giornata. Raga, ci rendiamo conto? I cassetti di 90 anni fa. Un termometro. E una foto. Una foto della Madonna. Raga, spero che il video vi sia piaciuto. Ci vediamo dopo più o meno alle 13 qualcosa. Ciao raga.